adesso non è un film di fantascienza, lo diciamo subito, professori, venite pure, Vincenzo e Bruno. Allora, abbiamo appena assistito ad una simulazione, siamo nel reparto di ingegneria elettrica dell'Università, appunto, Federico II di Napoli. Allora, che cosa abbiamo visto, Vincenzo? Allora, questo è un drone, un prototipo che abbiamo sviluppato nel corso degli ultimi anni per assistere gli operatori che devono fare manutenzione e ispezioni nelle raffinerie. Sì. Il robot che vedete, diciamo, nella parte centrale... Che sarebbe questo? Esatto, questa parte qui è un robot mobile particolare, dotato di un sensore in grado di misurare lo spessore delle tubature. Potete pensare che questi tubi sono normalmente a 10-15 metri di altezza. Esatto, quindi immaginiamoci questo. Una persona deve essere imbracata, deve essere una persona esperta e comunque un ruolo, cioè un compito rischioso. Ecco, esatto, quindi qua andiamo a facilitare davvero la vita di un operaio che deve fare manutenzione però in luoghi pericolosi. Questo è proprio, diciamo, come dire, l'uso tipico del robot, cioè robot da un punto di vista etimologico significa per sostituire il lavoro dell'uomo, quindi qua abbiamo uno scenario pericoloso, dispendioso e in qualche modo che mette a rischio la sicurezza dell'operatore, quindi il fatto di farlo a distanza e di remotizzare ovviamente porta dei vantaggi di sicurezza e anche di affidabilità dell'operazione tecnologica. Come si chiama questo progetto intanto? Questo abbiamo chiamato Koala. Vabbè, però rende l'idea perché effettivamente Si arrampica. È un braccio, si arrampica, Sì. stringe. Il Esatto. koala proprio, Abbiamo chiamato classico Koala. koala. Abbiamo verificato che tutto Ci è sono tutte le solido, informazioni tutti qui. i dati sono arrivati, quindi lui mi conferma che è solidamente attaccato alla tubatura, quindi il drone ora sgancerà il robot mobile e andrà via, quindi il robot mobile rimarrà lì sulla tubatura pronto per l'ispezione. Tutto questo avviene in sicurezza ed evitando tante morti sul lavoro, perché sentiamo sempre di più di queste notizie e quindi come la tecnologia ci può veramente aiutare, in questo modo anche. E qui entriamo in un ambiente completamente diverso, prof. Qua si fa tutta la tecnologia. Questo qua è Prisma Lab, che è il laboratorio di robotica industriale, servizio, meccatronica e automazione. E rispetto all'arena di volo che abbiamo visto nella sala alta tensione, qua ci interessiamo di problemi di manipolazione e di controllo. In questo caso cosa stiamo vedendo? Ma questo è un braccio manipolatore che è un assistente a, diciamo, diverse mansioni, diversi tipi. Quello che avete visto è il trasporto di un oggetto. Quindi, insomma, in questo caso il robot utilizza degli algoritmi di controllo e va a bilanciare in modo che questo oggetto non possa cadere. Questo mi sembra un cameriere, potrebbe portare una pizza, un bicchiere d'acqua, un caffè, dato che siamo a Napoli. Certo. Quale sarà quindi l'impatto sul futuro di questi nuovi amici? Io sono convinto che noi, grazie alla tecnologia, andremo verso una sorta di umanesimo tecnologico. Cosa voglio dire? Cioè facciamo fare ai robot, alle macchine, quella parte delle nostre mansioni che è ripetitiva e che il robot può fare in maniera più accurata. Così guadagneremo tempo per esprimere al meglio quella che è la nostra intelligenza naturale, con tutta la parte creativa, con le emozioni, con tutto ciò che compete a all'essere umano. Allora, a proposito, però io qui vedo qualcosa... No, scusate, cioè, capiamoci. Che cos'è un robot, un tifoso? Questa è la mia creatura, si chiama Rodiman. Rodiman? Sì, sta per manipolazione dinamica robotica Sì. Ed è un umanoide che abbiamo realizzato in occasione di un progetto per sviluppare il concetto della manipolazione dinamica. Ora, questo robot è un robot tifoso, sintetizza quelle che sono le mie due grosse passioni, la robotica e il calcio. Siamo noi, i campioni dell'Italia, siamo noi, i campioni dell'Italia, siamo noi. I miei interessi sono concentrati in un raggio di 100 metri. Insomma, quindi tecnologia e Esatto. futuro con lo stadio. Forse è per questo che tu non te ne sei mai andato da Napoli. Esattamente, cioè è chiaro che fare tutto ciò in America oppure in un altro ateneo prestigioso sarebbe stato decisamente più facile. Il fatto di averlo fatto qua a Napoli e in Italia per me diciamo, è punta d'orgoglio. Vogliamo fare una conclusione degna della squadra, del tifoso, del robot
Assolutamente. Ecco, la sciarpa adesso la prendiamo noi. Esatto. Ma si potranno mai sostituire i calciatori con i robot? No, i robot possono essere utili nella fase di preparazione dell'allenamento, ma poi la prestazione umana è sempre quella che caratterizzerà, diciamo, poi il successo e la capacità dell'uomo di competere. E questa è la risposta del luminare, dello scienziato. Invece, comunque sia, sempre Forza Napoli. Dai, dai.